Non ho avuto purtroppo che la parola, qualcosa che si approssima ma non tocca. Con queste efficacissime parole Eugenio Montale descriveva l'esperienza della poesia, quella cioè di avvicinarsi, di approssimarsi ad una verità che tuttavia non può mai essere compiutamente afferrata. Ed è significativo che, come ho scritto in un recente articolo uscito sul Foglio, ricorrano oggi i 100 anni di quella prima raccolta Ossi di Seppia, nella quale comparivano i versi che sono rimasti come rappresentativi del desiderio infinito che caratterizza la natura umana. Sotto l'azzurro fitto del cielo qualche uccello di mare se ne va, né sosta mai, perché tutte le immagini portano scritto più in là.